Apriamo le nostre Bibbie in piedi, dopo avrà un tempo un po' più lungo per accomodarsi. Salmo 96. Salmo 96. Prima di leggere, devo dire che avevo pensato di iniziare oggi una nuova serie, come abbiamo fatto con Giacomo, un'esposizione sequenziale. Ma come questo mese è stato speciale per noi perché abbiamo sentito 2 volte, prima il presbitero Matteus, dopo il pastore Wanderson, ho pensato che iniziare oggi, dopo sarebbe 15 giorni di allontanarsi. Per questo nella seconda domenica a maggio inizieremo una nuova serie al profeta Ageo. Per questo, se potete, vi chiedo di iniziare la lettura del profeta Ageo. Un libro piccolino di 3 pagine, sarà veloce. Anche possiamo leggere una volta alla settimana per questi mesi. Ma oggi vorrei parlare del Salmo 96. Dice così la parola del Signore: cantate al Signore un cantico nuovo. Cantate al Signore, abitante di tutta la terra. Cantate al Signore, benedite il suo nome, annunziate di giorno in giorno la sua salvezza. Proclamate la sua gloria fra le nazioni, i suoi prodigi fra tutti i popoli. Perché il Signore è grande e degno di sovrana lode. Egli è tremendo sopra tutti gli dei, poiché tutti gli dei delle nazioni sono idoli vani. Il Signore invece ha fatto i cieli. Splendore e maestà sono davanti a Lui. Forza e bellezza stanno nel suo santuario. Date al Signore, o famiglie dei popoli, date al Signore gloria e forza. Date al Signore la gloria dovuta al suo nome. Portatele offerte e venite nei suoi cortili. Prostratevi davanti al Signore, vestiti di sacri ornamenti. Tremate davanti a Lui, abitante di tutta la terra. Dite fra i popoli: il Signore regna. Il mondo quindi è saldo e non potrà vacillare. Il Signore giudicherà le nazioni con rettitudine. Gioiscano i cieli ed esulti la terra. Risuoni il mare e quanto contiene. Esultino i campi e quanto è in essi. Tutti gli alberi delle foreste emettano gridi di gioia in presenza del Signore, poiché Egli viene a giudicare la terra. Egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con verità. Preghiamo. Signore, grazie per la tua parola che è viva, la tua parola che è la verità che porta salvezza al nostro cuore, alla nostra vita, a tutte le terre. Signore, siamo davanti al Signore, siamo davanti alla tua parola e chiediamo che il Signore possa parlare al nostro cuore, che possiamo, Signore, avere la sicurezza che abbiamo sentito la tua dolce voce stamattina. Parla con noi, parla al nostro cuore, nel nome di Gesù. Amen. Adesso potete accomodarsi. E per favore lasciate le Bibbie aperte. Fratelli, la sovranità di Dio
è uno dei punti della teologia riformata, magari uno dei principali punti della teologia riformata. E questa verità si trova in varie parti della Bibbia. Nei Salmi troviamo una intera sezione dedicata a questo tema. Del Salmo 93 fino al Salmo 100, i salmisti parlano della sovranità di Dio. Questi salmi, conosciuti come salmi reali, oppure salmi della sovranità di Dio, sono inni, come lo sappiamo. Salmi sono inni che erano cantati per la Chiesa, per il popolo di Dio nella antica alleanza. E questi inni, il cui motivo centrale è la proclamazione di Dio come unico Signore dell'universo e della storia. In esse la regalità del Signore si manifesta in modo progressivo. Prima Dio ordina sul suo popolo e poi questo regno si estende alla consumazione finale, dove Dio è riconosciuto da tutte le nazioni. La settimana scorsa eravamo in quello evento, quello programma a Verona, e abbiamo fatto conversazione con molti missionari che lavorano in Europa. E abbiamo un pensiero comune tra di noi, che Dio fa adesso una cosa molto grande in Europa. Hanno già visto questo. Il Signore adesso porta persone di molte nazioni, anche molti brasiliani, perché questo non è una realtà solo in Italia. Portogallo è pieno di brasiliani. Anche la Germania, molti brasiliani. Anche la Spagna, molti brasiliani. E che il Signore fa che questi brasiliani che arrivano e anche popoli di altre parti, come i popoli degli Stati Uniti, i popoli africani. E alcuni di questi popoli sono persone che conoscono la parola di Dio. Sono persone che capiscono la salvezza che viene dal Signore. E questo popolo adesso inizia chiese. Qui siamo noi. 12 persone nate in Brasile e che siamo qui in Italia non solo per si raggiungere come una chiesa, ma anche per portare la parola di salvezza, anche per essere testimoni di ciò che il Signore ha fatto per noi. Non lo so se avete capito, prima il Signore ha fatto questo regno su di noi, ancora in Brasile, e adesso portiamo questo regno con noi in Italia, e adesso possiamo parlare di queste verità, di tutto questo che il Signore ha fatto nelle nostre vite. I salmi reali, come questo, Salmo 96, hanno comune la mancanza di una indicazione precisa dell'autore e di un momento
contestuale definito. Lo sappiamo che molti salmi, l'autori sono chiari per noi, come il Salmo di Davide, alcune poche di Salomone, alcune dei figli di Corè, ma queste reali non lo sappiamo con certezza chi ha scritto, ma neanche il momento che è scritto. Così è con questo Salmo 96. Ma lo sappiamo che grande parte di questo Salmo di Davide è scritto quando Davide portò l'arca d'alleanza a Gerusalemme. Questo è quello testo nel primo libro di Cronache, capitolo 16. Ma alcuni interpreti hanno capito che uno scriba, probabilmente dopo l'esilio babilonico, prese la composizione originale di Davide e la modificò per questa versione che abbiamo, per la celebrazione del secondo tempio. Anche questo secondo tempio che parleremo a maggio, quando parleremo del libro di Ageo. Seguendo questa comprensione, il Salmo 96 è un salmo anonimo e post-esilico, dopo dell'esilio. E questi salmi che seguono una struttura di un inno di lode ha tre sezioni che possiamo vedere e guardare chiaramente. La prima sezione il dei versetti 1 al versetto 6, la seconda del versetto 7 fino a 9 e la terza 10 a 13. Vediamo, tutte queste sezioni hanno un imperativo. Cos'è un imperativo? Un ordine. Una cosa molto importante che il Signore ha parlato, che il Signore ha insegnato e che noi dobbiamo riguardare. Il primo imperativo, questo del versetto 1 fino a 7, è un imperativo per lodare il Signore e annunciare la sua gloria. Vediamo così, versetto 1 e 2, possiamo vedere altra volta. Dice così: cantate al Signore un cantico nuovo, cantate al Signore abitanti di tutta la terra, cantate al Signore, benedite il suo nome, annunziate di giorno in giorno la sua salvezza. Vediamo, questo è un invito a tutte le nazioni a cantare al Signore un canto nuovo che proclami la sua salvezza. Ma questo canto, questa è una cosa bella in questo testo, indica anche l'opera di redenzione finale. Possiamo aprire velocemente Apocalisse capitolo 5, versetto 9. Qualcuno che trova, per favore, legge. 5:9. Essi cantavano un cantico nuovo dicendo: Tu sei degno di prendere il libro e di aprire i sigilli, perché sei stato immolato e hai acquistato a Dio con il tuo sangue genti di ogni tribù, lingua, popolo e nazione. Vediamo, questo versetto 1, il Signore dice, la parola insegna che dobbiamo cantare un cantico nuovo e che tutti gli abitanti della terra devono cantare questo canto. Adesso leggiamo questo brano, Apocalisse, e questo è quella visione che Giovanni
ha avuto della fine dei tempi. E cosa Giovanni ha visto? Che popoli di tutte le nazioni, di tutti i posti della terra, cantavano al Signore un cantico nuovo. Guardate, non è solo un'adorazione, possiamo anche pensare che quando siamo qua raggiunti per adorare al Signore, per prestare il nostro culto, sa cosa facciamo? Facciamo una prova all'eternità. Quando saremo insieme, non solo i brasiliani, gli italiani, non solo, ma gente di tutte le nazioni, gente di tutti i colori, di tutte le lingue, saremo insieme per lodare al Signore. E versetto 3: proclamate la sua gloria fra le nazioni, i suoi prodigi fra tutti i popoli. Quando siamo nel seminario, abbiamo una disciplina chiamata missione nell'Antico Testamento. Ricordi di questa? No, perché il mio seminario è stato non presbiteriano, è stato in facoltà. Sì, non ho fatto questa. Sì. E ricordo che ho pensato quando ho sentito, ma come missione nell'Antico Testamento? Se la Chiesa inizia, gli apostoli iniziano solo nella Nuova Alleanza, come aveva una missione? Sì, aveva. Il Signore faceva già una opera per quello popolo di Israele. E come era la base di questa missione nell'Antico Testamento? Annunciare i prodigi del Signore tra i popoli. Era questa forma che altri popoli potevano vedere le opere del Signore e anche potevano credere. Ricordatevi quando la regina di Sabà è andata a Salomone per capire tutto quello che il Signore aveva fatto. L'opera del Signore era chiara, era davanti a tutti i popoli. Questa era la base della missione dell'antica alianza. E versetto 4 a 6, vediamo. Perché il Signore è grande e degno di sovrana lode. Ele è tremendo sopra tutti gli dei. Poiché tutti gli dei delle nazioni sono idoli vani, il Signore invece ha fatto i cieli. Splendore e maestà sono davanti a Lui. Forza e bellezza stanno nel suo santuario. Questo di annunciare i prodigi del Signore come il popolo della vecchia alleanza hanno fatto, deve essere fatto per 3 ragioni, dice qui in questi 3 versetti. Prima, la parte A del versetto 4, perché il Signore è grande. Dio è grande e la sua grandezza lo rende più degno di ricevere molta lode. Dobbiamo lodare al Signore perché Lui è grande, perché Lui è il grande Dio, è Dio maggiore di tutti gli dei delle nazioni. La seconda ragione, deve essere temuto più di tutti gli altri dei, perché tutti gli altri sono dei falsi, ma il Signore ha fatto i cieli. Questo dice la seconda parte del versetto 4, il versetto 5. Ele è tremendo sopra tutti gli dei, poiché tutti gli dei della nazione sono idoli vani.
Cos'è un idolo vane? Un idolo falso. Quello che non può fare niente, che non è capace di fare opere. Perché crediamo che c'è solo un Dio, solo un Signore. E dice, gli dei delle nazioni sono idoli vani. Il Signore invece ha fatto i cieli. In altre parole, il salmista dice, quelle altre idoli sono idoli false, ma il nostro Dio ha fatto tutto questo che possiamo cercare, tutto questo che possiamo vivere, tutto che vediamo, la bella natura italiana, tanti posti che camminiamo. Qui in Italia, in Brasile è ancora così, ma come per me Italia è nuovo, è diverso, ma ogni posto che si va, si guarda quella natura, quella grandezza del Signore. Quando si va a casa di Marina e Renato, si vede le Alpi, dopo si vede la campagna e diciamo, il Signore ha fatto tutto questo. Le altre idoli sono vani, ma il nostro Dio ha fatto tutto questo. Ele ha fatto i cieli. Ma la terza cosa, il Signore deve essere lodato, ha detto il salmista, versetto 6. Splendore e maestà sono davanti a Lui. Forza e bellezza stanno nel suo santuario. Perché il tempio del Signore, il tempio è pieno di splendore, maestà, forza e bellezza. Il nostro Dio non è solo un Dio grande, non è solo un Dio vero, ma il nostro Dio è un Dio bello, pieno di forza, pieno di bellezza. È un Dio che può essere ammirato. Ma la seconda parte, la prima parte è un imperativo per lodare il Signore e annunciare la sua gloria. La seconda parte di questo salmo, versetto 7 a 9. Il secondo imperativo, a tutti i popoli per riconoscere la grandezza del Signore. Il versetto 7 inizia dicendo, date al Signore, o famiglia dei popoli, date al Signore gloria e forza. La parola in portoghese che troviamo in questo capitolo è tributate, o in portoghese tributai, come cerchiamo questo testo. Penso che questa parola c'è un senso tributate, c'è un senso più ricco, perché tributate significa deixa a porta aberta, Sara, por favor. Significa, deixa aberta, lascia aperta, per favore. Grazie. Tributate, significa dare qualcosa che è dovuto a qualcuno. Come facciamo con un tributo, una tassa, o anche un onore, quello che è dovuto, e il Signore è degno di ricevere il nostro onore. Per questo dobbiamo sì dare al Signore. Ma versetto 9 dice, prostratevi davanti al Signore, vestiti di sacri ornamenti, tremate davanti a Lui, abitante di tutta la terra.
Dio è santo e deve essere adorato con santità. Per questo è così importante, come non aveva detto oggi ancora, ma sempre ho detto che non dobbiamo fare preghiera di confessione dei peccati solo nelle domeniche, ma dobbiamo fare ogni giorno. Ma perché? Perché la parola di Dio dice che Dio è santo e che affinché possiamo portare la nostra lode al Signore dobbiamo fare questo con santità. La nostra vita deve essere una vita di santità. Una vita, diciamo così, Guilherme, che non dobbiamo peccare di più? No, questo non è il punto. Abbiamo appena imparato con fratello Renan, ma no, non è questo il punto. Il punto è che peccheremo sì, ma dobbiamo essere pentiti. Dobbiamo sapere che la nostra vita non deve essere vissuta con i peccati. Dobbiamo confessare, anche lasciare i nostri peccati. Probabilmente domani peccheremo altre volte. Penso che almeno io sì, ma devo chiedere perdono al Signore domani, affinché la mia vita possa essere una vita santa, di santificazione. Dio è santo e deve essere adorato con santità. Il catechismo di Westminster, nel capitolo 21, dice così: la luce della natura dimostra che c'è un Dio che è Signore e sovrano di tutto, che è buono e fa del bene a tutti e che è degno di fiducia e deve essere temuto, amato, lodato, chiamato, servito con tutto il cuore, l'anima e la forza. Il modo, adesso questa è la parte che parliamo adesso, il modo accettabile di lodare il vero Dio è stato istituito da Lui stesso e si limita alla sua volontà rivelata e dunque non deve essere adorato secondo l'immaginazione o l'espediente degli uomini o secondo i suggerimenti di Satana, attraverso rappresentazioni visibili o in qualsiasi altro modo non prescritto dalla Sacra Scrittura. Una cosa che ho sentito tante volte in Brasile. La mia lode è così. L'importa adorare al Signore. Avete già sentito questa frase? No, questa frase è di Satana. No, la cosa che importa non è solo adorare al Signore come vogliamo, no. Il Signore ha dato una forma giusta per fare questa adorazione. Qui è questa forma. Se lo adoriamo di qualsiasi altra forma, che non è qua scritta, probabilmente il Signore non riceverà questa adorazione, questa lode. Ma la terza parte è l'ultima, versetto 10 a 13. Ricordatevi ancora il primo imperativo? Per lodare il Signore, giusto? Cantare, lodare e annunciare la sua gloria. Secondo imperativo, per riconoscere la grandezza del Signore. E adesso il terzo imperativo. Un imperativo a tutta la nazione per annunciare il regno del Signore. Ricordatevi cosa abbiamo prima detto? Prima il Signore regna sul suo popolo. Adesso questo regno si
va alle nazioni. Versetto 10. Dice fra i popoli, il Signore regna. Il mondo quindi è saldo e non potrà vacillare. Il Signore giudicherà le nazioni con rettitudine. Fratelli, questa è una cosa molto importante da fare promemoria. Il Signore è Re, ma anche il Signore è giudice. E sa perché questa verità è difficile? Perché per noi che lo conosciamo, questo Vangelo è per la nostra salvezza. Ma per quelle persone che non hanno avuto credo nel Signore, questo stesso Vangelo sarà per condanna. Perché questo messaggio non c'è una terza opzione. O sarà per salvezza o sarà per condanna. Se crediamo in questo Vangelo, saremo salvi. Ma se non crediamo, saremo condannati. Questa è la verità del Vangelo. Versetto 11. Gioiscano i cieli ed esulti la terra. Risuoni il mare e quanto contiene. Esultano i campi e quanto in essi tutti gli alberi delle foreste. E mettono gridi di gioia. Tutta la creazione deve gioire davanti al Signore. Mi piace questa parola, esultare, questo verbo, esultare. Perché esultare non è solo essere felice. Io sono felice, ma io sono esultante. Cosa vuole dire? Esultante, pieno di gioia, pieno di felicità, pieno di certezza che il nostro Dio è grande. Il salmista dice esultate. La terra deve esultare, i campi, tutti gli alberi. Versetto 13, l'ultimo, in presenza del Signore, poiché Egli viene a giudicare la terra. Questo giusto giudice verrà a giudicare la terra. Ele giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con verità. Dio governerà, anche giudicherà con giustizia e verità. E adesso, se ricordatevi, la prima cosa che abbiamo detto, che tutti i popoli devono dare gloria, devono cantare al Signore. Quello brano che abbiamo letto, Apocalisse. Adesso capiamo che questa profezia del versetto 1 parla-se della seconda venuta di Cristo. Sa come il salmista finisce? In presenza del Signore, poiché Ele viene. Un bel giorno il Signore verrà. Questo sarà il più grande giorno di tutta la storia, la seconda venuta del Signore. Mentre aspettiamo questo grande giorno, dobbiamo vivere una vita di lode, una vita di santità, ma dobbiamo predicare il Vangelo.
affinché questo popolo che sarà raggiunto in questa seconda venuta possa essere un popolo crescente. Non solo 10.000, come dicono i testimoni di Geova. No, sarà un popolo più grande, molto grande. Ma mentre aspettiamo che possiamo vivere queste verità, il Signore verrà. Questo è certo, è sicuro. Il Signore verrà. Che questa parola possa parlare al nostro cuore, non solo oggi, ma per tutta la nostra vita.